Avanti, avanti il prossimo! Maresciallo buongiorno! Oui, oui caro caputo! Ma come si è cambiato? Guardate, tu tenevi l'occhio azzurro e mi hai fatto i giocchi castane! Gesù, Gesù, ci posso pensare? Caputo! Tu tenevi tutti i capelli lì, poi hai fatto i capelli bianchi e bianchi! Ma come sei cambiato caputo? Gesù, Gesù, guarda qua! Caputo tu eri lisci come una pesca e hai fatto il rugo per tutte le parti e sei tutto arrapazzato! Maresciallo, ma io non sono caputo! Io sono quagliarulo! Guardate che disgraziato! Hai cambiato pure nome!